Io ho la testa, tu la bocca, io ho la testa, tu la bocca, io ho la testa, tu la bocca, cogliona Butta la fuori dall'aereo Evitami, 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 togli, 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 ok? Cioè mi è venuta a dire a me la distanza, cioè come è il caso si salita sull'aereo, come mi mola di merda A fare la gnole, sto lesbica di merda, che pure è lesbica, si vede all'accio della faccia E' tutto l'esbica E' tutto l'esbica Sono sulla cosciata, va proprio in torna, c'è un cento di da questa, chi si deve togli che è venuta a distanza Questa mesciata di merda Una mesciata, con le mesh, pittana Guarda che se non la smetti Beh, cosa mi fai? Se non la smetti Cosa mi fai? Sono problemi, va bene? Sono questioni Chiudi la bocca e passolo E quali problemi sono ellinghameli E così zadamola qua E svolgrediamo la quale Quali? Quali sono le problemi e ellenhameli E ellenhameli E ellenhameli Quali sono i problemi... a me delle persone a me corsa un c**o Ils sono responsabile qui Tu sei solamente uno steward, ok? Quali sono i problemi? Quali sono? No, la bocca... Allora, non puoi essere democratico, io parlo quanto cazzo mi pare. Ok? Offendere. Offendo lei, sta puttana, troia. Smettila, dai, da più sempre. Ma sei veramente una zoccola. Allora, basta smettila, qui che sale do... Mi prendi il nomine a te e fai una denuncia, per piacere. Ma è... Ehm... Ma per piacere! Ehm... Ehm... Ho restato... Aaaaah! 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 Aaaaaah! Adesso la finisce? Cosa fai? No, no, allora... Ma mi ha struppato il problema, posso fare questa cosa? Ma sapete, lo sai che oggi sono a gioia di acquistare la pasta. Sassate, abbiamo finisce male oggi, finisce male. Finisce male! bellissimo, ti ando. It's a bagno, ok? It's a bagno, ok? Merda.